Lei è Lidia, bella, sexy e senza impegni. Non l'abbiamo mai fatto qui. Lei è Tina, sua sorella. Io una cosa volevo nella vita. Con una gran voglia di maternità. Non la posso temere? No, mica è un gattino. Una femmina senza figli è una femmina a metà. Comunque io l'istinto materno non ce l'ho. Una collega di cieca è rimasta incinta bevendo dieci uova ogni mattina. Quello era Rocky Balboa. Lei non può avere figli, ma li vuole. Tu non li vuoi, ma potresti partorire al posto suo. Io vengo qua per farmi uscire le tube e tu mi proponi di metterci dentro il figlio di mia sorella. Eh? Eh no! Devo avere pazienza per qualche mese in che senso? Tu e io dovremmo... Non ho capito. Beh, un gesto no, quello sì. Di nascosto. Oh, ma io sono pubblico ufficiale. Pure io. Ricapitoliamo. In Italia il figlio è di chi lo partorisce, perciò dovrà risultare partorito da Tina. Vivian, tu nasconderai la gravidanza. E se ti beccano? Se la beccano. E se ne beccano? Ti lo tieni tu? Aspetta un bambino. Ma non è mai ma papà tra? Sì. E mo? E lo so, cazzi. Niente cibi crudi e naturalmente zero alcol, eh? Eh no! Eh sì! Comunque io la voglia di birra non ho mai sentita. L'ho letto. Dove? Nella biografia di Vasco Rossi? Non ti sembra un miracolo? Mi sembra alien. Papà! Sì. Tina, tu non l'hai ancora capito. Ma guarda che la strada della felicità è la stricata della affanculo. La bambina è nostra, Liviana. Te ne sono partorite. Non ti fanno le cose contro natura. I figli, se non vengono, non vengono. È proprio vero che la maternità ti cambia. Fabio? Sì. Quel figlio non è mio. Mi siete mancate. Anche tu. Tina, dinti che è domenica. Dani è tua madre. Sto facendo una cosa importante. Il fantacalcio? Non lo so, è l'ultima giornata. Fai te.